France. Et j'encourage à fond la France. Ça te fera un souvenir. Et... on est en demi. But when I arrived here, first thing I was in shock, and really I was from inside like injured, because I came here because I don't want to be like that one day. Really, this is my reason. When I came here, I don't want to be one day in the street, 50 years old, 60 years old, and I sleep near bank or near market or near square, and I don't have clothes to change. I have a little pack, I have my things, and I sleep. And well, maybe sometimes it's nice, but to do it because you like to do it. But there is people really, they don't have place to sleep, they don't have food to eat. And that's really in Europe, they have money to make one place to take care of these people. Ma guarda, ci stanno tutto il mondo di cose belle e di cose brutte. E fanno sempre le cose che io mi ricordo, perché anche io quando sono arrivato prima non ho trovato nessun aiuto, ho dormito un po' dappertutto, ho dormito fuori, ho dormito dei posti brutti, e questi mi hanno scioccato un po', perché prima pensavo che ci sta, perché io mai prima di arrivare in Europa mai non ho dormito fuori casa, non ho dormito nella strada o nella stazione, pensavo che qui sarà meglio, e infatti sono arrivato qui, mi sono scioccato con questa realtà che mi ha un po' tracciato. Moi, au départ, une fois que j'ai été étonné d'abord par l'accueil, tout de suite j'ai vu que sans papier, c'est à la télé tout le temps, les expulsions et tout ça, ça c'est quelque chose qui m'a tapé, que je ne m'attendais pas. Donc tout de suite je dis, mais quelle solution on peut apporter à celui-là? Mais les gens qui sont arrivés avant moi m'ont conseillé de faire une demande d'asile. Donc le Mali c'est un pays depuis 91, c'est démocratique, il n'y a pas de problème. Donc moi je me suis dit, est-ce que ça a une chance d'aboutir? Ils m'ont dit, c'est Sissoko, tout le monde fait ça, il faut que toi aussi tu le fais. Et je le fais, c'est un piège que je fais ça aussi. Puisqu'au bout de 6 mois, le dossier a été rejeté. Donc moi, légalement en France, pendant les 13 ans, c'est uniquement 6 mois. I'm surprised about the system actually. It's very lazy system, very lengthy system for any sort of works here. E poi la prima cosa di tutto era il fatto di non poter lavorare perché non avevo il permesso di soggiorno per lavorare. Era una cosa veramente brutta perché non lo so, quando un europeo per esempio arriva in Africa per esempio non ha nessun problema per lavorare. Invece qua quando sono arrivato mi dicevano tutti che no, tu non puoi lavorare perché non hai il diritto di stare qua per lavorare. Druge stvari koje su mi šokirale ovdje, da ljudi, omladine uglavnom, mislim, ima možda puno problema zbog toga što ima sve. Mislim, ne rade, ne ocenjuju ono što imaju ovdje u Evropi i one mogućnosti koje imaju, i previše se kukaju preko, ne znam, tata mi nije kupio ona kola, onaj boje koje sam ja hteo. Idi. In quell'epoca era la cosa più scioccante il rapporto forse tra i ragazzini ed il sesso. Ed è stata la cosa più scioccante, il sesso. 15 anni, mi ricordo a scuola, era normale a 15 anni. Per me era ancora un tabú, ecco. Aquí he tenido que compartir con gays y entenderlos como personas, a valorarlos. Y eso me ha parecido bastante fuerte al principio, ver parejas homosexuales en la calle, en el metro, naturalmente,
como que fuera una pareja heterosexual. Al principio fue muy chocante verlo, porque me parecía un poco violento, un poco no natural para mí. Sin embargo, me he podido acostumbrar a la idea, no de promoción ni de hacer proselitismo de la homosexualidad, pero sí de entender que son personas, que son seres humanos como yo, y que tienen sentimientos y finalmente tienen el derecho pleno de desarrollar su vida como ellos